Ero una sposa e una madre, felice, Anche se talvolta davo segni di stanchezza e mi si intorpidiva la mente, Il mio esaurimento si aggravò e morendo mia madre, Alla quale io tenevo sommamente, le cose andarono di male in peggio, Tanto che un giorno, in preda ai fumi del male, Viedi in escandescenze e mio marito non trovò di meglio di chiamare un'ambulanza, Non prevedendo certo che mi avrebbero portata in manicomio. In manicomio, in manicomio!